Benvenuti su pianeta Terra, oggi andremo a visitare Formentera. Formentera è la più piccola isola delle Baleari, dal 1999 è stata dichiarata patrimonio dell'umanità dall'UNESCO. Il mare è naturalmente depurato grazie alla grande quantità di alga posidonia che circonda l'isola. Nonostante le dimensioni ridotte, Formentera può contare su 20 chilometri di spiagge dalla sabbia candida, affacciate su un mare cristallino. Ci si arriva solo da Ibiza con il traghetto. È riuscita a combinare il turismo con la salvaguardia dell'ambiente e questo mix ha reso Formentera, un'isola particolare e molto amata. Scopriamo quali sono le 5 spiagge più belle di Formentera. A nord dell'isola, arrivando da Ibiza, incontriamo la Plattia de Sessiletes, una delle spiagge più belle. È una lunga striscia sottile di sabbia bianca e mare turchese. Fa parte del Parco naturale delle Saline ed è una delle spiagge più famose e frequentate. Restando sul versante occidentale incontriamo Cala Saona. È una piccola cala circondata da scogliere rosse e contornata da una fitta zona boscosa. Il paesaggio intorno è roccioso e selvaggio, senz'altro una spiaggia da visitare. Sulla costa sud, tra le 5 spiagge più belle di Formentera, c'è Isarenals. È molto frequentata dai turisti, incantati dalla bellezza di questo lido. Da visitare c'è poi il Far della Mola, il faro abbarbicato sulla scogliera verso la punta est, che offre una vista meravigliosa. Risalendo dalla parte orientale, troviamo una costa più rocciosa rispetto a quella della parte ovest. Qui le spiagge sono meno attrezzate, e questo offre il vantaggio unico di richiamare meno turisti. Il fondale misto di sabbia e roccia è ideale anche per chi vuole praticare lo snorkeling. Le spiagge più belle di questa zona sono Escalode Sant'Agustice e Splagetes. Un po' più a nord troviamo la spiaggia di Espujols, molto attrezzata e circondata da negozi, ristoranti e ciringhitos. Sulla punta nord troviamo la Plattia dell'Evant. È la spiaggia gemella di Sesilletes, circondata da dune e a ridosso delle saline. È anch'essa caratterizzata da spiaggia bianca e mare cristallino, ma è più esposta ai venti, e il mare è spesso più increspato. Nonostante sia una spiaggia molto frequentata, è possibile trovare tratti completamente vuoti, tali da farci sentire calati in un ambiente incontaminato. Plattia dell'Evant è anche la spiaggia più amata dai naturisti. Siete d'accordo con le nostre scelte? Date un'occhiata a questo altro recente video di Pianeta Terra e assicuratevi di iscrivervi e attivare la campanella per essere avvisati sui nostri ultimi video. A presto!